Io sono sempre detto, fino a due anni fa, che non mi sarei mai messo un gioiello in vita mia Perché non mi andava, perché le mie mani sono bellissime così come sono E non ho bisogno di anelli, orecchini, braccialetti, collane Cioè, se ho fatto così, cosa me le metto a fare? Mi ricordo che da piccolo mio padre mi faceva il pane fatto in casa Mi ricordo ancora il suo odore, la sua tenerezza Quando lo tirava fuori dal forno E poi al primo morso era sempre così piacevole, il sapore così gradevole Mi sono reso conto che con il tempo le cose cambiano E cambio anche io Sono incoerente Oppure è solo questione di tempo Io penso che non ho paura Non più Io sono sempre detto, fino a due anni fa, che non mi sarei mai messo un gioiello in vita mia Perché, perché non mi andava, perché le mie mani sono bellissime Mi sono detto, ho bisogno di, facendo il pane, le bracciale in casa Che non mi sarei mai messo in gioiello ancora Perché sono fatto così, cosa me le metto a fare Perché non mi andava, perché le mie mani sono bellissime, non sono, non ho bisogno di anelli Il primo morso era sempre così, così piacevole, il sapore così, gradevole, cosa me le metto a fare Penso che, che non ho paura Io sono sempre detto, fino a due anni fa Che da piccolo mio padre, non mi sarei mai messo in gioiello in gioiello in casa Che con il tempo le cose cambiano Perché non mi andava, perché le mie mani sono bellissime, non mi sono, non mi hanno bisogno di anelli Quando lo tiravo fuori da un colore, quando lo tiravo fuori da un colore, quando lo tiravo fuori da un colore morso Sono sempre così, così piacevole, mi ha messo a fare così E sono reso conto che quando, con il tempo le cose cambiano Mi ricordo che da piccolo mio padre, cambia anche io Non facevo il pane, non sono in tua casa Mi ricordo ancora Oppure il suo dovere è solo questione di tempo Tenerezza Oppure è solo questione di tempo